Chifosi, Giallorossi, buonasera, la grande notte di Champions League. Stasera dobbiamo fare una grande partita per questo pubblico stupendo che questa sera, nonostante il 4-1 è qui, perché tutti noi ci crediamo. Attenzione a Dzeko, davanti a Ter Stegen, a cattivare, GOOOOO! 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 Dzeko! Va, Giallorossi con il destro, SIGO! GRAikes! SER! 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 Dogne! SER! SER! Spagni sto pallone! Attenzione a questo pallone, messo dentro. Interessante... GOOOOO!!!! GO!!! BER cameram Magna Cambia Standing! Storia! Sì! E' la ravella storia! 3 a 0 in Barcellona! Impressa epica! Impressa epica! Epica!